Noi abbiamo semplicemente bisogno di ascoltare noi stessi, di ascoltare la nostra identità, di ascoltare quello che abbiamo dentro, perché siamo l'unico partito identitario esistente e dentro di noi troveremo le energie ancora una volta per vincere le sfide che abbiamo davanti. Futuro e identità. Si gioca tutto sulla mozione che sarà discussa al Congresso federale di Firenze la prossima settimana. Alberto Stefani, segretario della Lega Veneta, gran cerimoniere dell'ultimo evento pre-congressuale in fiera a Padova. Applaudito e salutato dai 2000 presenti, l'invito a tutti è chiaro: basta beghe, si lavori per l'unità. Io credo che un partito abbia bisogno di unità, ma soprattutto ne abbiano bisogno i cittadini, ne abbiano bisogno i veneti. I veneti non vogliono litigi, vogliono una politica seria, sobria, capace, onesta, trasparente. Questo è quello su cui io sto lavorando e questo è quello per cui io lavorerò. 18 minuti di discorso danno avvio ai lavori. Il grazie a Matteo Salvini e quello applauditissimo a Luca Zaia, poi la declinazione convinta della parola identità scandita in molteplici forme, a partire dalle autonomie locali davanti ai sindaci e amministratori della Lega presenti. In nome dell'identità, duro l'attacco a chi la contrasta, tra questi l'Europa. Significa anche difendere la nostra libertà di pensiero contro organizzazioni sovranazionali che fino a qualche anno fa ci dicevano che non potevamo spendere soldi, i sindaci se lo ricordano, coi patto di stabilità, e oggi ci vengono a dire che si possono fare 800 miliardi di debiti per riarmare l'Europa. Noi diciamo no a tutto questo. Applaudito dai presenti, richiama i valori cristiani, fondamentale la difesa del Veneto. Significa difendere la nostra terra, significa difendere la nostra regione, significa difendere il Veneto e continueremo a farlo con la stessa forza con cui l'abbiamo fatto soprattutto negli ultimi mesi, con tutte le nostre forze. Richiamo puntuale anche nei confronti di Salvini. Salvini ha capito che questo territorio è un territorio identitario, ha accolto la nostra posizione identitaria all'interno del partito, credo sia assolutamente fondamentale che questo sia avvenuto e io lo ringrazio. Il Veneto deve continuare ad essere identitario, non cambierà mai questa strada.